Ariete, la professionalità è una cosa seria e oggi maturerai la decisione di chiedere finalmente un aumento. Toro, Giove ti invita a valutare meglio i piccoli acquisti che fai, spesso sono spese non necessarie. Gemelli, stelle amorevoli e innamorate per tutti, se sei in coppia cercherai di dedicarti completamente al partner o in generale alla famiglia che sai di avere traspurato un po'. Cancro, accuserai il colpo delle troppe cose fatte in settimana, è sabato, è tempo di assecondare i tuoi tempi. Leone, Marte dispettoso e belligerante ti tiderà un colpo basso, mostrerai e imporrai il tuo ruolo e le tue decisioni nel modo più sbagliato. Vergine, è uno di quei giorni in cui hai bisogno di silenzio e di allentare la corda, rilassati. Bilancia, oggi stai un po' accusando il colpo di tanta stanchezza accumulata nei giorni passati, non starai lavorando troppo. Scorpione, oggi è il momento perfetto per prenderti cura della tua bellezza, non solo interiore, è ora di correre, camminare, nuotare, far star bene tutto il tuo corpo. Sagittario, sentirai forte il bisogno di uscire, di respirare a pieni polmoni, di stare nella natura, di dimenticare, rimanda tutto quello che puoi. Capricorno, ami la tranquillità, la serenità, le cose semplici della vita, ma dovrai prepararti ad una giornata di incredibili possibilità e novità, le stelle danno il meglio di sé. Acquario, Venere vuole vederti felice e in coppia, riceverai proposte irrinunciabili, del resto l'amore sorprende sempre. Pesci, non esisti solo tu, se poi hai un partner, il tu è più un noi. Non sarai invece troppo concentrato solo su di te?